Non ci saranno parole adatte a cambiare il corso degli eventi Ehi, sei abituato a far scattare i tuoi uomini al tuo primo gesto Ma qui non funziona così, Cassandra Calmate Hai detto come la pensi, Cassandra, ora basta Le mie decisioni non vi devono piacere E a dirla tutta, i vostri ego sono l'ultimo dei miei problemi Vi dico la mia O vi adeguate tutti, o crollate tutti insieme E adesso andiamo a fare un po' di grana Grazie